E' il terzo I primi cinque qui Vai vicino il tuo compagno Stai nella parte No, stai Continua la premiazione Tu stai lì per favore Tu puoi già lì E fai la premiazione Seconda classificata Tra le signore Sabina La signora Sabina Ma è Sabina Sabina, Sabina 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 Fermi Morito Morito Brava Brava Procediamo Allora Sto classificato Tristino Tarotti La bacia Simoni per te La bacia Simoni per te La bacia Baccio io per te La bacia Oh Simoni Praticamente un pari merito Paolo Bercelli E' il top center Grande Paolo Quarto Persificato Ma terzo Complimenti Complimenti Ascolta Simoni Gnag Barcelli Gnag Barcelli Gnag Barcelli Gnag Gnagalo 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 Siamo al quinto, ultimo dei premiati Ma non ultimo, perché mi sta davanti, purtroppo, la bicicletta da Salvatore Leone! Ma non solo scuole, ma non solo scuole Ma non fai mai preso il cuore Sarai per me il sonore No, non ti scorderò Vivo per te, mi sognerò Bravo! Vivo per te Vivo per te Mi sogni mi sollevano piano imbudellata campionessa sociale insieme al campione sociale speriamo la pace del mondo